Parla Napoli Toricid se ami con tutto il cuore il nostro club. Lascia il tuo like sul video e iscriviti al nostro canale per rimanere sempre aggiornato sulle ultime notizie dal Napoli. Forza Napoli sempre! Domenica, alle 12:30, il Napoli di Antonio Conte affronterà fuori casa l'Empoli di Roberto D'Aversa, con l'obiettivo di riprendere da dove si era interrotto, la vittoria. Gli azzurri hanno l'opportunità di sommare la terza vittoria consecutiva in Serie A e arrivare da soli alla sfida contro il Lecce, dopodiché avranno un calendario molto difficile con diversi scontri diretti consecutivi. Davanti, i partenopei affronteranno l'Empoli, che è chiaramente la rivelazione di questo campionato. Seconda miglior difesa, 0 gol subiti in casa e imbattuti fino all'ultima partita contro la Lazio dove hanno perso 2-1. Statistiche. Per il Napoli, l'Empoli è una delle peggiori avversarie della storia. Contro nessuna squadra i toscani hanno ottenuto più vittorie in Serie A, 8 in 22 partite. Il trend è stato affrontato soprattutto nell'ultimo periodo. Infatti i partenopei hanno perso 5 delle ultime 7 partite. Gli azzurri hanno vinto 6 delle ultime 7 partite in tutte le competizioni, oltre ad averne vinte 3 di fila e potrebbero arrivare alla quarta per la prima volta da febbraio 2023. La squadra di Antonio Conte è quella che ha mandato in campo più giocatori netti in Serie A, 11. In Europa solo Bayern Monaco e Brighton se la sono cavata meglio. L'Empoli ha pareggiato 0-0 nelle prime 3 partite casalinghe finora e ha la possibilità di diventare il primo club nella storia del torneo a raggiungere il quarto posto consecutivo. Scott McTominay ha contribuito al gol nelle ultime 3 partite con la maglia degli azzurri. Per la prima volta nella sua carriera è riuscito a segnare in 4 partite consecutive. La sosta delle nazionali ha portato una brutta notizia per Antonio Conte, lo sciopero di Lobotka. Lo slovacco sarà assente per un problema ai flessori patito con la nazionale, mentre Meret recupera ma dovrebbe rientrare sano e salvo a Lecce. Quindi Caprile in porta, Ramani in difesa e Buongiorno al centro con Di Lorenzo e Spinazzola sulle fasce, che potrebbero far tirare il fiato a Olivera dagli impegni all'estero. A centrocampo è l'esordio di Gilmour da titolare in campionato, al fianco di Anguissa e McTominay. Il tridente offensivo Politano Lukaku Kvaratskhelia si avvia verso la conferma. Mister D'Aversa dovrà fare i conti con tante indisponibilità. Ai box infatti Perisan, Sazonov, Ebuei e Belardinelli, a rischio anche Male e Zurkowski. Viti, invece, è in pieno recupero e formerà una linea a 3 con Ismaili e Goglicice per difendere la porta di Vasquez. Nel centrocampo a 5 giocheranno sulle fasce Ghiasi e Pezzella, mentre in cabina di regia ci sarà l'ex Grassi con Angiolin e Fazzini sulle fasce. Davanti è pronta la squadra Esposito Colombo, con quest'ultimo minacciato da Solbakken per una maglia del primo. Empoli, 3-5-2 Vasquez, Goglicice, Ismaili, Viti, Ghiasi, Angiolin, Grassi, Fazzini, Pezzella, Esposito, Colombo. Allenatore, Roberto D'Aversa. Napoli, 4-3-3 Caprile, Di Lorenzo, Ramani, Buongiorno, Spinazzola, Anguissa, Gilmour, McTominay, Politano, Lukaku, Kvaratskhelia. Allenatore, Antonio Conte. Qual è la vostra opinione, tifosi del Napoli? È una buona formazione per la nostra squadra o no? Lasciate il vostro commento sul video e iscrivetevi a Canal 1 Forza Napoli.